Grazie a tutti Andate via! Via! Non avete mai i miei bambini! Non butto via il mio denaro! Non mi voglio più! Mettete via! Via! Via tutti! Voi non esistete più! Non riperrete più i miei bambini! Starete sempre con me! Viviamo i miei bambini! Rimanete con me! Sempre con me! Amori miei! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!